Salve a tutti! Con questo video possiamo tranquillamente mettere una parola fine a quello che è il calcolo aritmetico, argomento che abbiamo trattato nei precedenti video. Calcolo aritmetico che si appunto definisce anche calcolo numerico. Ora invece cominciamo quello che è il calcolo algebrico o calcolo letterale, secondo una sequenza di argomenti che prevede l'analisi e lo studio di monomi, polinomi, discomposizione in fattori algebrici e per finire calcoli con frazioni algebriche. Andiamo a sviluppare una introduzione a quelli che sono i monomi. Attenzione, questo argomento non è presente nel nostro libro di testo, parlando quindi di espressioni letterali e valori numerici. Attenzione che questi argomenti sono già stati affrontati in alcuni esempi dei precedenti video. Facciamo quindi questo esempio. Vogliamo calcolare l'area di un triangolo di base b uguale 15 e altezza h uguale a 8, unità di misura in metri. Va bene? Quanto vale quest'area? Semplicemente facciamo una moltiplicazione, 15 per 8 fratto 2, quindi base per altezza fratto 2, e otteniamo appunto 60 metri quadrati. Più in generale, l'area di un triangolo segue appunto questa formula. L'area è uguale alla base b di un triangolo per l'altezza h del triangolo stesso, il tutto fratto 2, cioè è il semiprodotto, va bene, della base per l'altezza del triangolo. D'accordo? Che differenza c'è tra questa formula e questa formula? Questa la possiamo chiamare espressione letterale, va bene? Mentre questa formula è la stessa espressione letterale alla quale abbiamo sostituito i valori numerici. Al posto di B abbiamo messo 15 metri, al posto di H abbiamo messo 8 metri. Cosa possiamo dire? Che questa espressione letterale la possiamo utilizzare per infinite coppie di valori B ed H. Per esempio, B uguale a 30, H uguale a 17, B uguale a 12, H uguale a 15, eccetera, eccetera, eccetera. Va bene, possiamo fare infiniti esempi su questi valori di B e H. Quindi un'espressione letterale ci consente di generalizzare, va bene, una determinata casistica, cioè cosa ci consente di fare? Ci consente di, in campo della geometria, in campo fisico, va bene, in svariati campi scientifici, di andare a eseguire infiniti calcoli inerenti a una determinata grandezza, d'accordo? Secondo una formula che vale in tutti questi casi, va bene? Nel caso del nostro triangolo, la formula dell'area è sempre la stessa, area uguale a b per h fratto 2, va bene? Questa formula si utilizzerà sempre, ogni qualvolta si calcolerà l'area di un triangolo. Ecco perché è importante dare peso a queste espressioni letterali, proprio per il fatto che ci consentono di eseguire nella scienza infinite combinazioni di calcolo, va bene? Quindi questa formula A uguale B per H fratto 2 ha un carattere generale e serve ogni qualvolta si chiede di determinare la superficie di un triangolo. Nota le misure e le dimensioni, va bene, base e altezza rispetto alle stesse unità di misura. Quindi in geometria, ripetendo i concetti precedentemente detti, ma non solo in geometria, va bene, anche in tanti altri branche della scienza, si utilizzano tantissime formule che ci permettono di esprimere perimetro, aree di figure piane, superfici letterali, totali, di volume e volumi di solidi. Nelle formule, quindi in questo caso, le lettere sostituiscono le misure di determinate grandezze, che sono tipiche di quella figura o di quel solido. Le vedremo appunto negli argomenti di geometria. Quindi l'uso di lettere dell'alfabeto per indicare numeri ci permettono di sviluppare e generalizzare uno schema di calcolo come questo, come quello che abbiamo appena fatto. Cioè ci consente di scrivere un algoritmo, una sequenza di istruzioni. Qual è questa sequenza di istruzioni? Prendi la base, moltiplicala
per l'altezza, prima istruzione, il prodotto di base per l'altezza dividilo per 2, seconda istruzione. Vedete, abbiamo sviluppato una sequenza di istruzioni, cioè un algoritmo. Quindi un'espressione letterale, quello schema di calcolo che abbiamo appena detto può essere appunto può essere identificato come espressione letterale o espressione algebrica, è la stessa identica cosa. Quindi un'espressione letterale o espressione algebrica è uno schema di calcolo in cui compaiono numeri e lettere legati da simboli di operazioni. In questo caso i numeri sono il 2, le lettere sono B e H, i simboli di operazioni sono la moltiplicazione e la divisione. Attenzione, per scrivere un'espressione letterale ci si deve sempre attenere a regole precise, quelle stesse regole, mi raccomando, che utilizziamo per scrivere espressioni numeriche. Va bene? Facciamo intanto una cancellata. Facciamo un paio di esempi su regolette che conosciamo già, che abbiamo già visto nel calcolo numerico, proprio per andare a evidenziare quello che abbiamo appena detto. Perfetto. Se io vado a scrivere questa espressione letterale, A che moltiplica x più y e la confronto con questa espressione letterale, A che moltiplica x più y, ho scritto la stessa cosa? Assolutamente no. In questo caso ho moltiplicato A per la somma tra x e y, in questo secondo caso invece ho moltiplicato A per x e il risultato ottenuto l'ho sommato a y. Ho detto due cose completamente diverse. Perché questo? Perché nel primo caso ho racchiuso l'operazione di addizione tra parentesi, quindi ho dato priorità a questa operazione. Nel secondo caso queste parentesi non ci sono e quindi la priorità, come ben sappiamo, va alla moltiplicazione. Quindi mi raccomando, tenere ben presente queste due regolette, d'accordo? Facciamo quindi un esempio di espressioni algebriche che abbiamo utilizzato, quindi seguendo appunto questi rigorosi criteri, per esprimere che cosa? Delle proprietà delle formule. La proprietà estremamente importante che abbiamo preso in considerazione è la proprietà distributiva della moltiplicazione rispetto all'addizione. Cosa diceva questa proprietà distributiva? Diceva che se vado a moltiplicare A per la somma di B con C, questo risultato era uguale alla somma tra il prodotto di A per B e il prodotto di A per C. Va bene? Queste sono due espressioni algebriche, sono due distinti schemi di calcolo. Va bene? È un'uguaglianza tra due espressioni algebriche. Cosa dice questa scrittura? Ci dice che è indifferente andare a moltiplicare un numero A per la somma di B con C e andare invece a eseguire la somma tra il prodotto di A per B e il prodotto di A per C. È la nostra proprietà distributiva questa. Va bene? Ecco che le espressioni letterali, ovvero questi schemi di calcolo, ci consentono anche di andare ad esprimere delle proprietà che sono fondamentali nella matematica. Andiamo ora a vedere cos'è il valore numerico di un'espressione letterale. Beh, sono cose che comunque abbiamo già affrontato, va bene? Andiamo ad approfondire ulteriormente con un esempio, va bene? Noi adesso prendiamo un'espressione letterale nelle cui lettere assegniamo dei valori numerici. Facciamo il seguente esempio.
si moltiplica 15 quarti, va bene, per il risultato della divisione tra il cubo di d e la differenza tra e b alla seconda, va bene? Al quadrato di b meno, attenzione, quindi il risultato di questa moltiplicazione si sottrae il risultato del prodotto tra la somma di a più 3 mezzi di e la differenza tra a meno b e b mezzi, d'accordo? Tutto elevato alla seconda. Se voi andate a sostituire alle lettere due valori numerici, facciamo un esempio, a uguale a 1 e b uguale a meno 2 terzi, ottenete quello che si chiama il valore di un'espressione letterale. Chiaramente dovete eseguire i vostri calcoli, va bene? Provate a farli a casa, ottenete appunto meno 2. D'accordo? Come si fa a ottenere meno 2? Beh, si prende l'espressione letterale, si sostituisce al posto della lettera il rispettivo valore numerico indicato e si lavora su quella che è poi un'espressione numerica. Cioè noi abbiamo trasformato un'espressione da letterale a numerica e ne abbiamo eseguito appunto il calcolo. Va bene? È un esempio un po' complesso questo. Più semplicemente andiamo a vedere cosa significa lavorare con un'espressione letterale, cioè lavorare con uno schema di calcolo che identifica un ben preciso algoritmo. Facciamo ora quindi un esempio un po' più semplice. E scriviamo quanto segue. Si analizzi quindi l'espressione letterale 2 che moltiplica x alla seconda più x. Questa espressione letterale traduce una ben precisa sequenza di istruzioni. Quali istruzioni? Allora, prendi un numero x, guardate, elevalo al quadrato e otteniamo x alla seconda, raddoppia quanto ottenuto, e quindi abbiamo ottenuto 2x alla seconda, aggiungi al risultato di questa moltiplicazione tra 2x alla seconda il numero preso inizialmente, cioè x. D'accordo? Questa è proprio una sequenza di istruzioni. Prendi il numero x, bene, e elevalo al quadrato. Cosa possiamo fare? Possiamo scriverlo un po' più sotto perché poi facciamo una sostituzione con numeri, va bene? Elevalo al quadrato, raddoppia il risultato ottenuto, d'accordo? Ed esegui l'addizione tra quello che hai ottenuto, cioè il raddoppio di x alla seconda, e il numero stesso. D'accordo? Ecco che così facendo abbiamo costruito anche, seppur in modo grezzo, una sequenza di istruzioni, cioè un algoritmo di calcolo. Algoritmo identificante l'espressione algebrica 2x alla seconda più x. Va bene? Qual è l'utilità di questo algoritmo? L'utilità di questo algoritmo viene dagli esempi che adesso faremo. Possiamo dare agli x infiniti valori e vedere effettivamente qual è il valore che assume, il valore numerico che assume questa espressione letterale. D'accordo? Facciamo due esempi. Primo esempio con x uguale a 5. Secondo esempio con x uguale a meno 5. E vediamo che valori numerici assume la nostra espressione letterale. D'accordo? Quindi
Facciamo lavorare il nostro algoritmo, x uguale a 5, va bene? Il nostro algoritmo dice prendi questo numero e elevalo alla seconda, otteniamo 25, il risultato ottenuto raddoppialo, 2 per 25, 50, va bene? Questo valore che è così ottenuto, addizionalo al numero preso inizialmente. 50 più 5, 55. Va bene? Se invece diamo ad x il valore meno 5, l'algoritmo lavora sempre allo stesso modo, prendi meno 5 e elevalo al quadrato, ottengo ancora 25, raddoppialo, prendi il risultato ottenuto e vai ad addizionarlo con il numero preso inizialmente, 50 meno 5, 45. Vedete che ottengo due risultati diversi a seconda del valore che ho assegnato alla mia lettera x. D'accordo? Cosa concludiamo? Quindi, che in una espressione letterale le lettere rappresentano le variabili che assumono specifiche quantità quando vengono sostituite da numeri. In questo caso noi abbiamo sostituito alla lettera x che cosa? Prima il valore 5 e poi il valore meno 5. Chiamiamo valore di un'espressione letterale il risultato numerico che si ottiene eseguendo le operazioni indicate dallo schema di calcolo quando alle lettere sostituiamo un determinato numero. Cioè la nostra espressione letterale diventa espressione numerica. Il valore quindi di un'espressione letterale dipende dal valore assegnato alle sue variabili. Va bene? Ecco, stabiliamo subito una piccola convenzione, quindi d'ora in poi quando scriveremo un'espressione letterale in cui compare l'operazione di moltiplicazione, come questa, non scriveremo più il puntino, va bene? Ma scriveremo l'espressione letterale senza il puntino. Quindi in 2x alla seconda più x è sottinteso che tra 2x alla seconda c'è l'operatore di moltiplicazione, va bene?